Buongiorno, benvenuti a questo nuovo appuntamento con A Voi la Linea. In apertura ci colleghiamo con il Comune di Udine, dove c'è per noi la nostra Paola Treppo con il sindaco Fontanini. A te la linea, Paola. Sì, buongiorno Monica, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo, come hai detto, con il primo cittadino di Udine per parlare delle zone destinate al commercio. Ci sono delle novità. Buongiorno signor Sindaco. Buongiorno, un saluto ai telespettatori. La novità è questa: abbiamo diminuito le superfici destinate ai grandi centri commerciali. La decisione è stata presa ieri in giunta, adesso andrà in Consiglio Comunale per la ratifica finale. In pratica si tratta di togliere 40.000 metri quadri di superficie nel comune di Udine destinati a zone H, che sono le zone per i centri commerciali. Una zona è relativa a Viale Forze Armate e l'altra è nella zona di Via Galliano. Siamo nell'area in pratica Viale Venezia, nel laterale di Viale Venezia, e qui la superficie è molto ampia, sono 32.374 metri quadrati che da commerciali diventeranno in pratica agricoli, quindi verde per dirla insomma, mentre nella zona di Via Forze Armate da commerciale la zona diventerà una zona C, quindi per residenziale, quindi per abitazioni. Sono scelte che fanno parte un po' delle linee programmatiche che io ho annunciato quando mi sono candidato alla guida del Comune di Udine: diminuire le aree destinate ai centri commerciali, perché la città di Udine ne ha tantissimi di questi centri, ma soprattutto i comuni limitrofi ne hanno ancora più della città di Udine, e quindi per tutelare, per favorire anche le piccole attività commerciali abbiamo deciso quindi di togliere queste aree grandi destinate ai centri commerciali. È una scelta che favorisce il piccolo commercio e che tutela chi ancora opera in questo settore, anche con difficoltà, soprattutto ancora in questo periodo di coronavirus in cui ci sono delle limitazioni in pratica all'attività del commercio. Ecco, proprio in questo periodo di pandemia si è visto, signor Sindaco, quanto è importante il negozio al centro del paese per chi ha difficoltà a spostarsi, anche per l'età media che è sempre più elevata della comunità. Sì, gli esercizi di prossimità sono fondamentali, bisogna favorire la presenza sul territorio di un numero diffuso in pratica di questi negozi, soprattutto quelli alimentari, che sono quelli di prima necessità, e quindi anche il Comune di Udine favorisce dei cittadini che vogliono avere, come si dice, sotto casa il negozio per poter in pratica acquistare i beni di prima necessità, ripeto, quelli alimentari. Ecco, novità, ci accennava il sindaco prima anche rispetto al posteggio nell'area dove sorge di Udine. Sì, abbiamo demolito, siamo nella zona dell'ex frigo, abbiamo demolito un capannone che non era più sulla situazione, abbiamo realizzato con una pavimentazione nuova, metteremo anche l'illuminazione, un parcheggio per 106 posti macchina. È una cosa importante per la zona dove c'è la sede della regione, è molto frequentata, c'è difficoltà a trovare parcheggio. Abbiamo anche definito le tariffe molto basse, 0,40 centesimi all'ora. Se uno vuole stare tutto il giorno, in pratica dalle 8 del mattino alle 8 della sera, ha la possibilità con 2 euro di poter parcheggiare la macchina all'interno di quest'area. Quindi pensiamo di dare senz'altro una risposta a una domanda forte di trovare parcheggi nell'area alla sede della. Ecco, la ringraziamo, sindaco di Udine. Monica, ti richiederemo la linea tra pochissimo per parlare, per fare il bilancio in estate con l'assessore alla cultura. Per adesso
Perfetto Paola, grazie. Andiamo adesso nella destra tagliamento perché oltre 500 atleti, anche di livello internazionale, sono attesi domenica 26 settembre a Pordenone per la 15ª edizione della Maratonina dei Borghi che si snoda per 21 km attraverso vie e quartieri della città. La manifestazione, che ha visto l'anteprima domenica scorsa con la passeggiata aperta a tutti, è stata presentata questa mattina. Vediamo. Ritorna la Maratonina dei Borghi, siamo con Luciano Sgrazzuti che è il presidente dell'Associazione Sportiva Dilettantistica Equip che organizza l'evento. Insomma, anche quest'anno si ritorna con il Green Pass a poter correre e ad assaporare anche la città in qualche modo con questa manifestazione. Noi ricominciamo, ci proviamo, anche perché era giusto ricominciare. Naturalmente lo faremo secondo tutte le regole, secondo le varie linee guida, e quindi cercheremo ancora di ripartire, naturalmente per vedere poi anche la città come si ripropone. Avremo una gara penso bella anche quest'anno, ci saranno i top runner, ci saranno i corridori italiani più o meno di livello e anche quelli normali che vengono a correre. Avranno le premiazioni, ci sono i premi per tutti, come al solito non cambia praticamente niente. Qual è il percorso e quanti sono gli atleti attesi? Il percorso è rimasto lo stesso dell'anno passato, nonostante i lavori dell'amministrazione comunale che ha lavorato qua per Pordenone bucando dappertutto, stavolta ci hanno garantito per adesso di mantenere lo stesso percorso, quindi già certificato 2 anni fa, l'abbiamo già certificato a livello internazionale e quindi questo resta uguale a tutti gli altri anni. Gli atleti attesi per noi abbiamo messo un tetto di 500 sempre per via di questo Covid, per evitare sorprese di ogni tipo. Ma noi se riusciamo a fare magari 350-400 concorrenti possiamo ritenerci soddisfatti. Una manifestazione agonistica di grande livello, però c'è anche poi una passeggiata a fianco che si accompagna e nella quale un po' tutti possono godere delle bellezze della città. Noi quest'anno abbiamo voluto proprio anticiparla proprio per evitare questa concomitanza che è con la maratonina. Quindi l'abbiamo fatta l'altra domenica, siamo partiti dal seminario che per l'occasione, non per l'occasione, quest'anno compiva 100 anni e quindi abbiamo potuto godere anche del parco del seminario, di tutte quelle varie ciclabili e pedonabili che l'amministrazione quest'anno ha prodotto qui a Pordenone e abbiamo avuto una partecipazione di 300 persone che possiamo ritenersi anche molto soddisfatti perché la giornata non era perfettissima, non è piovuto, però mi pare che col tempo bello magari, perché è un percorso che merita e che va rivisto anche senza passeggiata ufficiale. Presentati questa mattina a Udine, nella sede della Regione, i 28 cartelloni teatrali 2021-22 che fanno capo all'ente regionale teatrale del Friuli Venezia Giulia. 195 le giornate recitative, di cui 170 dedicate alla prosa, 11 alla danza e 14 alla musica. Ci racconta tutto Paola Treppo. 28 stagioni di prosa, musica e danza per la stagione 2021-2022 dell'ERT. Eccoci qui, siamo alla presentazione di una nuova stagione che speriamo quest'anno non abbia tutte le vicissitudini che hanno avuto le ultime 2, di andare sempre dritti. Sono 28 stagioni, oggi per esattezza ne presentiamo 26 perché Codroipo e Pontebba hanno i teatri in restauro e apriranno a gennaio, quindi presenteremo un po' più avanti. Comunque siamo già sulle 200 repliche e molte novità, molti spettacoli nuovi, così parlò Bellavista, ad esempio con Gleieses e la Laurito, Bartemi lo Scrivano con Gullotta, 2 nuovi spettacoli della Lella Costa, insomma
tante iniziative, tanti spettacoli e tanti graditi ritorni come gli Oblivion, come Cristicchi, come Ballantini, spettacoli che sono andati molto bene anche nella ripresa estiva dove abbiamo fatto una mini stagione 2021. Ecco, tanta attesa anche da parte di diciamo, di uno spettatore affezionato. Sì, assolutamente, devo dire che con questa ripartenza a maggio già abbiamo visto un ottimo riscontro, la gente non aveva paura, veniva con la mascherina, col distanziamento, con tutte le norme anti-Covid, adesso ci sarà anche il Green Pass quando ripartiremo con le stagioni e quindi abbiamo visto che la gente ha voglia di stare insieme, ha voglia di vivere questo avvenimento dello spettacolo dal vivo in un momento comune, superare lo streaming o queste cose che erano dei surrogati nel momento che non si poteva fare altro. Ecco, rimane comunque dall'esperienza dello streaming e dell'online qualche spettacolo fruibile anche attraverso la rete? Ma adesso vedremo quelli che avevamo fatto l'anno scorso, oramai sono esauriti, sono finiti, sicuramente lo useremo promozionalmente e come incontri con gli attori, che abbiamo visto che è una formula che va molto bene e quindi su questo continueremo sicuramente presentazione degli spettacoli e anche presentazioni inserite nel contesto delle città dove andranno presentati gli spettacoli. Ecco, il primissimo appuntamento in quale centro del nostro Friuli? Dunque partirà sicuramente Monfalcone che ha presentato già la stagione, che partirà in campagna abbonamenti sabato. Ecco, e diciamo una curiosità, ce ne ha già accennate qualcuno, uno in particolare uno spettacolo imperdibile? Ma guarda, abbiamo parlato, ci sono molte anche curiosità, c'è il nuovo spettacolo di Giacomo Porretti, Chiedimi se sono di turno, che riprenderà dal libro che ha presentato in questi giorni a Pordenone Regge, Diplomazia del Teatro dell'Elfo con De Capitani e Bruni, spettacolo molto interessante, molto vissuto in questo rapporto tra il console svedese e un generale tedesco. Poi avremo, appunto si diceva prima, così parlò Bellavista, avremo un musical Cyrano con Cannavacciolo che aspettiamo da 2 anni perché debuttò a Napoli, doveva partire in tournée e si è fermato allora. La danza e le declinazioni della danza in questo contenitore di spettacoli. Ha detto bene, proprio le declinazioni, quindi passiamo dalla danza classica a quella neoclassica, contemporanea, la danza di ricerca e anche la danza di tradizione. È molto bello che queste proposte siano inserite a tutti gli effetti nel cartellone, nell'abbonamento delle stagioni. Questo è un passo molto importante per quest'arte che veniva prima, diciamo, ospitata al di fuori delle stagioni della prosa. Ora il pubblico si sta innamorando della danza e lo segue, devo dire, numeroso. Tante sono le proposte. Iniziamo con un grande della danza contemporanea che è Roberto Castello, che sarà presente al Festival Vis-à-Vis, il Festival della danza contemporanea, il Festival Transfrontaliero, che sarà programmato dal 28 di ottobre al 31 ottobre tra Gorizia e Nova Gorizia. E poi tanti altri proposti, dal tango tradizionale della compagnia argentina, accompagnato dalla musica dal vivo, quindi dall'orchestra, al tango contemporaneo invece di Astor Piazzolla per la compagnia del Balletto di Roma, una grandissima compagnia italiana, una delle più accreditate. E poi anche una proposta della nostra regione, il danzatore e coreografo Giovanni Leonarduzzi, che presenta la sua nuova creazione che si chiama Profumo d'Acacia, che è ispirato proprio alle tradizioni del nostro territorio e sarà accompagnato dalle musiche di un'orchestrina della Valresia, per arrivare poi a quella danza che noi conosciamo tutti perché è la danza dei Momix, che è quella danza visionaria, piena di tecnologia, piena di acrobazie, in questo caso presentata da 2 grandi compagnie, Evolution Dance Company e Herbier Dance Company di Verona. E quindi diciamo quella danza che può piacere anche alle famiglie e ai bimbi, perché noi anche ai più giovani pensiamo e cerchiamo di avvicinarli a quest'arte che è talmente bella. È il momento di una breve pausa pubblicitaria e ci ritroviamo subito dopo.
Rieccoci nuovamente assieme, adesso per parlare di animali, per la precisione di gatti, perché sta crescendo il fenomeno del randagismo felino. Lo sostiene l'associazione Amici della Terra, che ha inviato all'ANCI regionale una lettera dal titolo provocatorio: gatto, animale libero, ma occhio alle spese. L'associazione propone ai comuni delle convenzioni per sostenere le spese di sterilizzazione dei gatti di privati che causano l'aumento del numero dei felini randagi in regione. Sentiamo. Siamo con Gabriella Giaquinta, la presidente dell'Amici della Terra, l'associazione, proprio per parlare dei gatti in particolare in questa volta, perché le colonie feline stanno strabordando di gatti e voi avete una proposta che avete già lanciato all'ANCI. Esattamente, noi abbiamo con un titolo un po' provocatorio scritto all'ANCI: gatto, animale libero, ma occhio alle spese. Perché cosa succede brevemente? Il gatto randagio è tutelato dalla legge e è considerato un animale libero. In questi anni si è fatto molto lavoro e praticamente i gatti veramente randagi sono sterilizzati e pian piano vanno a calare di numero, le colonie vanno ad esaurirsi in via del tutto naturale. Ma cosa succede? Che i privati hanno gatte, queste vanno in giro, figliano e poi periodicamente c'è la semina dei piccoli, vale a dire i proprietari di sti cuccioli non riescono a sistemarli e cominciano a seminarli o nei giardini o presso colonie già esistenti, quindi incrementando il fenomeno del randagismo felino, che in realtà non dovrebbe esistere più, perché come abbiamo percorso la strada per i cani che ha portato ad ottimi risultati, tanto è vero che oggi in canile entrano solo cani rinunciati, non più randagi. Quindi questa stessa strada deve essere percorsa per i gatti, con l'istituzione dell'anagrafe e la sterilizzazione dei gatti di proprietà. Ora, le cifre che si spendono presso gli ambulatori possono essere, anzi sono piuttosto rilevanti, per cui noi proponiamo che tutti questi soldi che sono investiti ogni anno per gatti che non sono in realtà randagi ma sono seminati dai privati, queste risorse vengano investite in convenzioni con ambulatori veterinari per la sterilizzazione a basso costo, a costo contenuto, delle gatte di proprietà. Iscrizione all'anagrafe, esiste già in regione l'anagrafe canina, non dovrebbe essere difficile aggiungere l'anagrafe felina, ma se questo è troppo oneroso, presso l'ANVI, Associazione Nazionale Medici Veterinari, esiste già a livello nazionale un'anagrafe felina alla quale le persone possono iscrivere il proprio gatto senza nessun problema, quindi avendolo codificato. Quindi una volta fatta l'anagrafe e fatta questa campagna di sterilizzazioni a basso costo, finalmente riusciremo a limitare, se non ad annullare, come è successo col tempo, poi anche come è successo per i cani, il fenomeno del randagismo felino. Nella normativa relativa ai cani esiste un protocollo per il quale la persona che per motivi validi vuole rinunciare al cane, in base al suo ISEE paga, se è superiore a 15.000 euro, paga 200 euro al comune che ritira il cane, che quindi poi si addossa le spese mettendo il cane presso il canile dove è convenzionato. Se l'ISEE della persona è inferiore a 15.000 euro, il ritiro viene fatto gratuitamente. Naturalmente ci devono essere i fondati motivi. Quindi questo tipo di protocollo potrebbe anche essere usato per individuare nei proprietari di gatti che vogliono accedere all'anagrafe e alla sterilizzazione dei costi calibrati sull'ISEE della persona, quindi fare un tariffario compatibile con le risorse economiche delle persone. Una proposta che è già piaciuta a diversi comuni. Allora, è piaciuta al direttore della sanità, del direzione regionale della sanità, il dottor Manlio Palei, che gliel'ho mandata per conoscenza, mi ha risposto ottima proposta,
quindi approvata al 100%. Lo stesso Comune di Udine, nella persona dell'architetto Sgobino, che è dell'ufficio tutela animali domestici, mi ha scritto che condivide al 1000%, quindi più di così, insomma, non è una proposta campata in aria, ecco. Io spero, naturalmente noi abbiamo dato la nostra disponibilità a parlare ad un incontro per parlare, definire meglio magari i punti, eccetera, e speriamo di avere questa audience. Abbiamo scritto prioritariamente all'ANCI affinché diffonda questa nostra proposta ai comuni del Friuli Venezia Giulia e l'abbiamo mandata direttamente per conoscenza ai comuni capoluogo, e adesso vediamo, abbiamo seminato, speriamo di raccogliere, insomma. Torniamo adesso in diretta da Paola Treppo, che si trova in centro a Udine per le ultime. A te Paola. Sì, rieccoci Monica, ci siamo spostati dallo studio del sindaco qui in piazza San Giacomo, siamo con l'assessore alla cultura Cicolotti per fare il bilancio, come si diceva, di Udine estate, ormai siamo in autunno, è tempo insomma, di tirare un po' le somme. Sì. Somme positive, quest'anno la rassegna Udine Estate si chiude con un attivo sia di pubblico, 50.000 presenze, abbiamo chiesto agli organizzatori degli eventi di fornirci un'indicazione e la somma è superiore a 50.000, bene, perché l'anno scorso circa erano 36-37.000, quindi siamo molto soddisfatti, ecco, nonostante le misure di contenimento della pandemia che sono state rispettate in maniera rigorosa da parte di tutti gli organizzatori, e quindi va detto grazie a loro, ma anche grazie al pubblico, perché poi si sono tutti presentati disciplinatamente, ci sono state le prenotazioni, i controlli del Green Pass da quando è entrato in funzione, ma anche tutto quello che era precedentemente, della temperatura eccetera, e poi anche il numero degli eventi è aumentato, perché quest'anno abbiamo superato i 436 eventi, ecco, abbiamo raggiunto i 436 eventi, l'anno scorso erano circa 350, l'anno scorso è stato un anno molto complesso, quest'anno è stato altrettanto, però avevamo un po' l'esperienza dell'anno precedente e quindi abbiamo potuto anche aumentare il numero. E sono state diverse le rassegne che sono state proposte e c'è stato un notevole impegno finanziario anche dell'amministrazione cittadina, supportata, e questo io ci tengo anche a ricordarlo, dal generoso contributo che ci è giunto dall'amministrazione regionale e dalla Fondazione Friuli sempre attenta alle proposte della città, e poi anche da uno sponsor che è Amgaera, che ci ha aiutato nel organizzare questa ricca rassegna di eventi. Insomma, un bilancio positivo per la città di Udine, non possiamo che essere contenti di questi dati, ma vediamo quali sono le prospettive adesso per i mesi che verranno, se c'è già qualche cosa messo in campo da parte dell'amministrazione comunale per i prossimi mesi. Sì, certo, abbiamo tante idee, tanti progetti. Ecco, è chiaro che non possiamo più avere le ambientazioni all'aperto, perché la stagione sta cambiando, non ci saranno ovviamente i concerti in Castello, Piazza Libertà, Loggia del Lionello, Piazza Venerio, Piazza Duomo, Corte Morpurgo, ecco, che ha funzionato molto bene quest'anno, finalmente abbiamo potuto riaprire anche il passaggio tra Corte Morpurgo, Piazzetta Belloni, Piazza Duomo, ecco, è stata anche questa una sede molto apprezzata dai nostri concittadini, e andremo al chiuso, l'intenzione dell'amministrazione e di chi vi parla è quella di proporre un nuovo avviso pubblico per una rassegna teatrale a cavallo tra i mesi di novembre e dicembre, che poi ci avvicinerà evidentemente anche agli eventi natalizi, per dare modo a tante di queste associazioni professionali o meno professionali che hanno subito il forte contraccolpo, la chiusura dovuta al Covid, di riprogrammarsi. Ecco, credo che ci siano dei segnali abbastanza buoni, perché ci vengono anche dal governo nazionale, sembra che il governo sia intenzionato ad ampliare
la possibilità di accesso ai teatri all'80% della capienza, questo significa che stiamo ritornando pressoché alla normalità, e questo aiuta grandemente ovviamente anche chi sta organizzando. Penso a Giovanni da Udine, penso alle rassegne del Palamostre, del Teatro San Giorgio, quindi una nuova stagione autunno-inverno con una programmazione di spettacoli soprattutto teatrali, ma anche spettacoli musicali e altri momenti di intrattenimento. Per esempio abbiamo un carnet di presentazione di libri che è infinito. Benissimo, allora ringraziamo l'assessore alla cultura e a tutti gli organizzatori di questi eventi. Monica, qui da Udine ti restituisco la linea. Grazie Paola, e oggi per voi la linea è tutto. Io vi ringrazio per essere stati con noi e vi do appuntamento a domani. Buon pomeriggio.